Ciao, sono Giacomo Rossi e sono un cantante e vocal coach. Oggi ti parlerò delle vocali nel canto. Le vocali sono la struttura portante di una frase cantata. Noi, infatti, cantiamo con le vocali, mentre le consonanti non sono altro che occlusioni che spezzano le vocali all'interno delle frasi. La voce dunque è incentrata primariamente sull'utilizzo delle vocali, ciascuna delle quali ha una sua propria dimensione. Vediamo più nel dettaglio. Ogni vocale ha una sua posizione precisa, che deve essere rispettata durante l'emissione. La dimensione della vocale è data da più fattori. 1. La posizione della laringe. 2. La posizione e il movimento delle labbra. 3. La posizione della mandibola. 4. La posizione della lingua all'interno della bocca. E infine l'altezza del palato molle. Tuttavia, questi elementi devono poter collaborare tra loro in maniera dinamica ed elastica, non in modo rigido o meccanico. Se infatti ci concentriamo solo su uno di questi elementi, rischiamo di sbilanciare le nostre vocali e creare tensioni. Lo vedremo tra poco. Prima però possiamo sperimentare le posizioni delle varie vocali, eseguendole su una stessa nota che per noi risulta comoda, in quest'ordine: U, O, A, E, I. U, A, E, I. Quest'ordine non è casuale. Si parte con una vocale con posizione bassa, la U, in cui percepiamo la laringe naturalmente rilassata, passando per la O, più rotonda, arrivando poi alla A, un po' più alta come posizione e allo stesso tempo più orizzontale e aperta. Ci ritroviamo poi con la E, leggermente più schiacciata della A e maggiormente collocata nella maschera. E infine arriviamo alla I, la vocale più alta, schiacciata e allo stesso tempo in maschera. Quindi la direzione dei cambi di posizione è quella che disegnano le vocali nel loro ordine, cioè dal basso all'alto, come creando un arco. Dopo aver capito le posizioni a cui ciascuna vocale naturalmente tende, possiamo e anzi dobbiamo uniformare l'emissione. Cioè dobbiamo immaginare che la posizione interna sia sempre la stessa. Ovviamente, come abbiamo visto, ci sono degli elementi di differenza tra le varie vocali, ma se accentuassimo troppo queste differenze, ci ritroveremmo a cambiare posizione ogni volta che cambiamo vocale. Immaginiamo questo problema all'interno di una frase cantata. Sarebbe impensabile cambiare posizione parola per parola o addirittura all'interno della stessa parola. Possiamo quindi immaginare che la nostra laringe, la mandibola e il palato rimangano in una posizione immutata, mentre articoliamo le vocali semplicemente modificando la posizione della bocca e della lingua, cercando di ridurre i movimenti al minimo. In questo modo troviamo una posizione stabile e uniforme su tutte le vocali. Possiamo quindi ripetere l'esercizio di prima, cioè cercando di rimanere nella stessa posizione interna e articolando quel tanto che basta per sentire la vocale corretta. Immaginiamo di passare da una vocale all'altra in modo morbido e graduale, come se ciascuna si trasformasse nella vocale successiva. La sensazione costante che sentiremo è quella di ampiezza, morbidezza e rotondità. Se ti è piaciuto questo video, lascia un like e iscriviti al canale. Se sei interessato al mio videocorso trovi il link in descrizione e se hai delle domande scrivile nei commenti. Ti aspetto settimana prossima per una nuova pillola sul canto. Ciao!